Ma noi trascuriamo due cose importanti. Numero uno, tu sei una bellissima donna. Numero due, non hai ancora mangiato. Là ci sono delle posate d'argento. Manderò qualcuno che apparecchi la tavola. Vuoi cenare con me? Ma certo. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Il reggimento ha un coro. Alla prossima. Forse vengono a farti una serenata. Ah sì? Sono molto galanti. Alla prossima. Se Mrs. York permette. Grazie. I'll take you home again, Kathleen Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. La musica non l'ho scelta io. Mi dispiace, Kirby. L'avrei preferita. La musica non l'ho scelta su mano del lato. La musica del cuore che sbaglierebbe. a and when the fields are fresh and green I'll take you to your home again Buonanotte, Kathleen, dormi bene. Mi dispiace di invadere la tua vita. Io invasi la tua con più violenza quindici anni fa. Sei diventato più espansivo. Farbbe i sogni. Buonanotte, Kathleen.